Senti patriati e profeti, santi Pietro e Paolo, regate per noi, Sant'Andrea, regate per noi, San Giovanni, regate per noi, Santi Apostoli ed Evangelisti, regate per noi, Santa Maria Magdalena, regate per noi, Santo Stefano, regate per noi, Santi Antonio Primaldo e compagni, regate per noi, San Domenico, regate per noi, San Francesco Sardegno, regate per noi, San Pietro d'Averro, regate per noi, Santi e Sant'Andrea, regate per noi, In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la pace sia con voi e con il tuo Spirito. Aprite le porte della giustizia, entreremo a rendere grazie al Signore. E' questa la porta del Signore. Grazie.